un po' di umidità questa mattina Devo prendere qualcosa per pulirla lenta Andiamo a vedere l'alba Non si vedrà per il sole che esce però Guardate che spettacolo Questo è il secondo giorno presso Latien Beach Resort Boutique Hotel situato a sud-est dell'isola Su una lingua di spiaggia privata lunga qualche centinaio di metri Sto rovesciando tutto Caffè, tè Sono un pessimo la che Guarda chi c'è là Jessica con due cani già Dove c'è Jessica ci sono le bestie Ovviamente Ciao bello Questo non è per te però Rimona Io non la voglio lì Attento che te la tira giù Stava mordendo Grazie No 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 Non è per te Non è per te Questo è caffè Vergogna Mostro Vergogna Sì Sì Corallo ovunque Corallo bianco Corallo bianco È un spettacolo È un spettacolo Andiamo là sul mare Sì però Dobbiamo prima aspettare un attimo Chiediamo se possiamo metterci lì Sai che ti devi sempre Diciamo Stai riprendendo? Stai riprendendo? Stai riprendendo questo spaghetti rafferbionato? Cavolo, droccolo Carote Secondo me la colazione bisogna assolutamente Fatti mangiarla così Non ci devi ficcare sopra l'acqua Ma ci devi mettere il vinaigliare Che sarebbe credo aceto Le due bottiglie Ma ce n'è dentro Non ce n'è Fantastico No first aid Non ci sono O l'hanno usato Ieri ne abbiamo viste due piccoline di meduse Erano piccole come un pollice Però quelle devono essere comunque bastardi Ci sono due scogliattoli di queste parti C'è la coda più piccola Eh ma non si vedrà Questi sembrano proprio dei topi Tutta la spiaggia è piena di questi coralli qua Guardate che figli Ma non si possono riportare indietro Se non ti fanno una multa Che te la ricordi per sempre Abbiamo scoperto esserci Parecchie meduse nel mare Per botta di fortuna Per non usare un'altra parola Non ne abbiamo presa una Ma ovunque Non ovunque Ma abbastanza diffuse Piccole meduse anche così Con dei tentacoli lunghi così dietro Male Molto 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 male Però niente Jessica ritenta la fortuna Perché si sente molto brava a vederle Speriamo bene Mentre io nonostante questo mare spettacolare Non vedo l'ora che arrivi la piscina Non vedo l'ora che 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 Andiamo a fare cena Andiamo E poi guarda dietro che belle immagini Non vedo niente io Sono sparaflesciata Tra un po' mi annuncio Le scale Ecco tu puro Ciao Ninetta Non sei venuta a chiederti a mangiare Non credo che ti risponda in italiano Piano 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 E che devo fare? Bella Non posso Cioè tutto Anche intelligente E' già bella Va bene così Piano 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 Piano